In una calda estate, un'allegra cicala cantava sul ramo di un albero, mentre sotto di lei una lunga fila di formiche faticava per trasportare dei chicchi di grano. Fra una pausa e l'altra del canto, la cicala si rivolse alle formiche. «Ma perché lavorate tanto? Venite qui all'ombra a ripararvi dal sole, potremo cantare insieme!» Ma le formiche, instancabili, senza fermarsi, continuarono il loro lavoro. «Non possiamo! Dobbiamo preparare le provviste per l'inverno. Quando verrà il freddo e la neve coprirà la terra, non troveremo più nulla da mangiare. Solo se avremo le dispense piene, potremo sopravvivere.» «L'estate è ancora lunga e c'è tempo per fare provviste prima che arrivi l'inverno.» «Io preferisco cantare. Con questo sole e questo caldo è impossibile lavorare.» Per tutta l'estate la cicala continuò a cantare e le formiche a lavorare. Ma i giorni passavano veloci, poi le settimane e infine i mesi. Arrivò l'autunno, gli alberi ricominciarono a perdere le foglie e la cicala scese dall'albero ormai spoglio. Anche l'erba diventava sempre più gialla e rada. Una mattina la cicala si svegliò tutta infreddolita, mentre i campi erano coperti dalla prima brina. Il gelo bruciò il verde delle ultime foglie. Era arrivato l'inverno. La cicala cominciò a vagare, cibandosi di qualche gambo rinsecchito che spuntava ancora dal terreno duro e gelato. Venne la neve e la cicala non trovò più nulla da mangiare. Affamata e tremante di freddo, pensava con rimpianto al caldo e ai canti dell'estate. Una sera vide una lucina lontana e si avvicinò, affondando nella neve. «Aprite, aprite per favore! Sto morendo di fame! Datemi qualcosa da mangiare!» La finestra si aprì e la formica si affacciò. «Chi è? Chi è che bussa?» «Sono io, la cicala! Ho fame, freddo e sono senza casa!» «La cicala? Ah, mi ricordo di te! Cosa hai fatto durante l'estate mentre noi faticavamo per prepararci all'inverno?» «Io? Io cantavo e riempivo del mio canto cielo e terra!» «Ah, hai cantato?» replicò la formica. «E allora adesso, balla!»